Ciao a tutti, in questo tutorial, che credo sarà abbastanza breve, voglio farvi vedere Leaflet, che è un framework JavaScript che permette appunto di creare delle mappe, simil Google Maps. Ve lo faccio vedere perché, come sapete, le API di Google Maps sono diventate a pagamento, ovviamente, quando si superano certi limiti. Comunque, se non volete essere schiavi di Google Maps, esiste Leaflet, che appunto permette di operare usando come base varie mappe tipo OpenStreet e altre, e insomma vi permette di fare un po' di cose che adesso vi farò vedere. Quindi creiamo una cartella vuota che chiamiamo leaflet demo. Entriamo in leaflet demo e creiamo un file index.html. E adesso apriamo appunto il nostro file con un editor. Allora, mettiamo qua index, creiamo la nostra base HTML head title demo, e poi creiamo un body. E qua creiamo un div, e qua creiamo un div che con id lo chiamiamo mappa, ok. E per adesso magari creiamo un custom.css, anche se in realtà non è che poi abbiamo tutte queste cose da fare a livello di CSS, però vabbè, creiamo lo stesso e lo importiamo. Mettiamo, allora, scusate, mi sono un attimo incasinato con link style sheet, ok, custom.css. Allora, visto che ci siamo, diamogli uno stile al nostro div map, quindi map width 100% e height, facciamo 500 per ora. E ora andiamo qua sul sito di Leaflet. Allora, come vedete, qua ci dà il comando iniziale. Vediamo un attimo come importare. Andiamo su tutorials, left, starting guide. Allora, possiamo importare il nostro pacchetto leaflet dist css, che andiamo a mettere qui. E infine il JavaScript leaflet.js. Ok, così dovremmo avere tutto. Abbiamo, okay, i nostri due CSS e il file JavaScript di Leaflet. Quindi qua abbiamo il nostro map, ok. E ora andiamo a creare uno script, che adesso ho il dubbio se dobbiamo farlo. Allora, facciamo una cosa, facciamo un attimo partire il nostro index.html, ok. Quindi andiamo a creare il nostro script e così andiamo a definire. Quindi qua sotto creiamo uno script. Autocompletamento. Io sto cercando di approfittare dell'autocompletamento di Leaflet.
Visual Studio Code, ma ogni tanto non va come dovrebbe. Qua non è MapID, ma l'abbiamo chiamato Map, quindi qua mettiamo Map. Ok, Set View, queste credo che siano le coordinate. Le coordinate, poi queste poi andiamo a sistemarle dopo. Fatto questo, dobbiamo andare a importare il nostro layer con sotto la mappa. Come vedete qua usa OpenStreetMap, però qua ci vuole la chest token, ma io non voglio questa, io voglio quella dove non ho bisogno della chest token. Quindi torno qua un attimo su overview, mi prendo questo qui, lo incollo qui. Ok, e andiamo un attimo a vedere se succede qualcosa. Aggiorna. Ok, esce, ma qualcosa è successo, ma non carica niente. Andiamo a vedere come mai. Allora, qua abbiamo le nostre coordinate, map, enter, add to map, e quindi ci siamo. Ah, map, ora dovrebbe uscire. Ok, come vedete qua abbiamo la nostra mappa, ma andiamo a centrarla su San Siro, visto che io sono un grande tifoso del Milan. San Siro, andiamo a puntarla lì. Quindi prendiamo le coordinate di San Siro, dovrebbero essere queste. Tra l'altro Milan primo in classifica. Dopo anni di magra, sanno anche questo sarà un anno di magra, ma per adesso godiamoci il momento. Qualche piccola soddisfazione. Ok, torniamo qua sul nostro coso, track. E come vedete ora punta giusto, punta quindi sulla nostra zona, insomma. E qua invece credo che sia lo zoom. Proviamo a mettere 5, vediamo cosa succede. Andiamo qua, tac. Come vedete c'è la zoom molto più in alto, e comunque poi questa cosa la vedremo meglio. Mi sa che adesso andiamo a vedere qual è lo zoom massimo e minimo di leaf left. Se vogliamo aggiungere un marker che appunto ci punti il nostro San Siro, andiamo qui, creiamo il nostro L marker. Ok, punta già la variabile map, quindi anche qua mettiamo le nostre coordinate. Poi vedremo anche come mettere più marker, ma per adesso facciamo così. Qua nella nostra label, nel nostro pop-up, mettiamo lo stadio del Milan e purtroppo anche dell'Inter. Aspettate un attimo, ora mettiamo tra le due virgole, andiamo a vedere che succede. Aggiorna, ta-tan, clicca, clicca. Ok, quindi come vedete qua ci siamo, ma possiamo fare molto altro con leaflet. Andiamo un attimo a vedere che cosa offre, quindi tutorials. Le flat mobile, custom icons, per adesso non ci interessano. Docs, vediamo un attimo. Marker. L marker, add to map. Ok, mettiamo di voler mettere altri marker. Possiamo forse, secondo me, far così. Var marker uguale new L marker. Andiamo a vedere se funziona ancora. Sì. Ora proviamo a far mettere un secondo marker su Milano, no, sullo Stadio Olimpico. Stadio Olimpico di Roma.
Queste sono le coordinate dello Stadio Olimpico di Roma. Vediamo se riusciamo a posizionare un secondo marker. Allora, qua. Facciamo anche qua un. Ma secondo me qua non abbiamo più neanche bisogno del marker. E secondo me qua non abbiamo più neanche bisogno dell'add to map. Lasciamo un attimo così, poi vediamo. Cambiamo le coordinate. E vediamo che succede. Lo stadio della Roma e dalla Lazio, della Lazio. Ok, questo cancelliamo. Vediamo un attimo che succede, se dà errore, se non dà errore. Vediamo un attimo. Aggiorna. Ok. 1, 2. Come vedete ci sono i due marker. Ma. Possiamo anche togliere add to map. Vediamo cosa succede. Togliere add to map. Dovrebbe sparire dalla mappa, ovviamente. E se noi invece mettiamo add to map qui, marker.add to map. Ok, come vedete esce. Questo però lo facciamo così perché ovviamente se volessimo metterlo anche quello del mio dovremmo aggiungere add to map qua sotto. Ma l'ho diviso per il semplice motivo. Poi voglio metterli in un loop. Ok, sì, funziona. Però così è meglio perché partono tutti e due con il pop-up spento e partono solo quando gli clicchi sopra. Ma poi li metteremo in un loop. Mettiamo un terzo stadio. E poi Santiago Berna. Santiago Bernabéu. Andiamo verso la Spagna, verso le Spagne. Prenderci le coordinate. Ovviamente anche qui. Ci mettiamo i nostri due gioiellini. Lo stadio del Real di Madrid. Aggiorna e ok, abbiamo qua il nostro marker. Ora è inutile qua ripetere tutta questa cosa per 1, 2, 3 volte di fila, quindi andiamo qui, creiamo una const chiamata stadiums uguale, qua dentro mettiamo latitudine. No, anzi, facciamo così. Name. O text, facciamo text. Text. Lo stadio del Milan e della Inter. A capo, adesso facciamo su un pasticcio. Allora, a capo, poi coordinates lat, facciamo latitude. Mettiamo tutto insieme, facciamo solo coordinate e basta, è inutile stare a dividere le coordinate in latitudine e longitudine, visto che basta metterle
Basta metterle così. Ups. Mi sa che non dovevo cancellare le coordinate di San Siro prima di copiarle. Pessima idea. Ah, vabbè, però ci abbiamo queste che sono quelle giuste, quindi. Copiamo di nuovo, facciamo un bel virgolino, mettiamo lo stadio della Roma e della Lazio e lo cancelliamo anche questo. Aspettate un attimo, aspettate un attimo. Ci copiamo le nostre belle coordinate e lo salutiamo. Ok, ultimo. Coordinate, però stavolta non lo cancelliamo questo perché sarà il nostro loop. Ok, quindi andiamo qua, facciamo stadiums.map aperte item uguale qua dentro, spostiamo il nostro ceccino, spostiamo qua dentro. Qua gli passiamo le nostre variabili. Allora, questo togliamo le quadre perché dovremmo già averle. Item.coordinates. E qui mettiamo item text. Dite che ce la facciamo, darà errore. Oh, funziona. Ok. Tac, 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 perfetto. Andiamo un attimo in incognito per essere sicuri che non sia una questione di cache. Tac, tac, perfetto. Lo facciamo così, visto che ci siamo, per dargli un ultimo colpo. Per dargli un ultimo colpo, gli diamo. Però c'è il custom CSS, gli diamo un bel 100 VH in altezza, vediamo se ce la prende. Ok, e qua abbiamo la nostra mappa. Guardiamo che altro possiamo fare, andiamo a vedere che altro possiamo fare. Ok, ora invece proviamo a connettere i nostri tre marker, quindi creeremo una polilinea che colleghi appunto i nostri tre marker. Quindi proviamo a andiamo qua su sempre leaf left. C'è questa funzione chiamata polygon, quindi andiamo a crearla. Quindi qua dopo il nostro loop, allora aspettate, andiamo qui. Allora, questo add to my map possiamo farlo qua sotto polygon.add to map. Ok, connect locations. Allora, qua invece dobbiamo passargli le nostre coordinate. Però prima di farlo vediamo se innanzitutto va. Se va dopo gli mettiamo le coordinate giuste. Quindi andiamo qui, facciamo aggiorna. Non c'è traccia del nostro poligono. Quindi non sta funzionando.
Proviamo comunque a spostare addirittura mappa qua, ma non credo che cambi di molto, però facciamolo per aver detto di averle provate tutte. Ok, poligoni non si... aspettate, forse l'ho visto da qualche parte. Ah, da lì qua, no, i poligoni ci sono, eccoli qua. Eccoli qua. Ok, no, i poligoni li crea, dobbiamo solo dargli le coordinate giuste. Per farlo. Per farlo dovremmo, basterebbe che gli passassimo queste tre. Però noi qua abbiamo anche quella variabile qua, quindi siccome noi qua già creiamo un loop qua in stadium, facciamo una variabile var coordinates Polygon, polygons uguale spazio vuoto, punto virgola, e qua, prima, ok, starting map, items, ok, qua facciamo un bel polygon, push, push, item.coordinates. Poi qua cancelliamo tutto, o meglio, tutto tranne add my map. E qua mettiamo coordinates polygons. Punto virgola. Andiamo a vedere un attimo, facciamo un refresh, vediamo se va. Non va, non va. Abbiamo toppato qualcosa. Esce solo un marker. Cosa abbiamo toppato? Push items. Facciamo così, facciamo un console.log. Polygons, abbiamo chiamata variabile coordinates polygons, andiamo a vedere se stampa e vediamo cosa succede. Allora, cannot read property push. Certo, perché sono un pirla, perché sono un pirlone supremo. Coordinates polygons. Aggiorna. Ta-da! Ta-da! E qua, come vedete, abbiamo connesso i nostri tre punti. 1, 2, 3. E poi c'è il quarto di chiusura. E ok. Var circle, mettiamo di voler abbellire i nostri marker mettendogli anche un cerchio, possiamo fare così. Ok, possiamo fare così. No, anzi, facciamo una bella cosa, vediamo di togliere come dire, lo sfondino azzurro al nostro polygon. Quindi andiamo un attimo a vedere nei poligoni. Andiamo un attimo a vedere nei poligoni. Plugin, no, plugin docs, polygon, vediamo dove sono. Polyline, polygon. Forse dovevamo usare polyline, forse era più corretto che polyline. Dopo proviamo con le polyline. Adesso vabbè, lasciamo un attimo il polygon, se andiamo a vedere come togliere lo sfondo di background, lasciare solo la linea. Polygon, color red, ok. Questo è per cambiare il colore.
Quindi new polygon coordinate, se qua faccio virgola e metto color due punti red, la linea dovrebbe diventare rossa. Proviamo. Ups, ups, errore, come mai? Ah, ok, sciocco che sono. Dobbiamo metterla tra graffe. Ok, torniamo qua, refresh. Un cacchio, non funziona come mai. Allora, L polygon, latitudine e longitudine li abbiamo passate, color ah. Ok, dobbiamo metterle tra i due apici, vediamo, aggiorno. Ok, ma io voglio togliere questo qua in mezzo, come si farà? Ma andiamo un attimo a leggere polyline pav mouse event, example, color, weight. Ok, con weight andiamo a definire lo spessore della linea. Andiamo a mettere anche questo. Così, scusate un attimo. Tac. Tac. Weight. Proviamo a fare 10, vediamo cosa succede. Ok, ma facciamo 5. Ok, vediamo come renderlo trasparente il nostro sfondo qua. Macfit ground. La documentazione è quello che è. IP event option from polyline. Noi siamo su polygon. Polygon. Line made 2 polygon. Allora, polygon. Ok, siamo qua. Ok, multipolygon. Questo creation polyline option. Center not methods polygon color red. Smooth factor, no clip, pav. Allora, color, stroke color, weight, opacity. Questo dobbiamo mettere opacity 0, vediamo. Allora, se mettiamo opacity 1 dovrebbe venire tutto rosso, vediamo. Opacity 0. Ah. In realtà opacity toglie la linea. Opacity toglie la linea, come vedete, la linea fa più trasparente, quindi no, opacity 1 va bene. Andiamo a vedere che comandi abbiamo ancora. Da fill color e fill opacity e fill rule. Sa che sono questi, fill bool. Ah, ok, fill è un boolean, quindi se mettiamo fill false, fill false, dovrebbe sparire il riempimento. Vediamo. Ah, ok, qua devo mettere la virgola. Ok, come vedete lo abbiamo tolto. Però se invece mettiamo true e poi possiamo cambiare il colore del, allora, fill opacity. Fill true, una virgola, poi cosa che avevamo, fill color, proviamo a mettere blu, vediamo. Ok, interessante. Poi fill opacity. Mettiamo uno, dovrebbe venire pieno, completamente pieno. Ok. E se invece ovviamente mettiamo 0.1
venire quasi totalmente invisibile. Ok, sì. 5. Ok, sì. 0 ovviamente diventa trasparente. Ok. Vabbè, qua facciamo 2, che non voglio fare troppo spessa. Qua. Ok. Quindi come vedete qua abbiamo appunto costruito il nostro poligono, però abbiamo visto che Bubbling Mouse Event, vabbè, queste qua sono tutte cose che potremo vedere in un futuro. Comunque come vedete ci sono un sacco di configurazioni. Ma noi abbiamo fatto un poligono, invece andiamo a vedere la semplice polyline, cosa permette di fare. Perché in realtà io volevo costruire un percorso che mai andasse da qui a qui a qui senza il punto di chiusura. Quindi andiamo qua sulle polyline. Ok, latitudine, longitudine, quindi se io cambio poligoni con polyline, ok, come vedete parte da Milano, va a Roma e poi va a Madrid, che non è nient'altro che l'ordine che abbiamo qui: Milano, Roma, Madrid. Però, siccome in questo esempio voglio tenerli tutti e due, facciamo che qua metto polygon come era prima e gli lascio anche lo sfondino. Magari facciamo uno 0.5, che così mi resta via anche la configurazione per eventuali ops, cos'è che ho cannato? Ok, qua 0.5, ok, ma è un po' troppo 0.5, facciamo 0.3. Ok, quindi questo lo teniamo così. Adesso andiamo a creare delle altre coordinate in cui andiamo invece a connettere solo appunto il percorso. Quindi, che percorso possiamo inventarci? Facciamo che partiamo sempre da San Siro, andiamo a Monaco e poi andiamo ad Amsterdam. Facciamo così. E qua invece facciamo allora. Quindi. In realtà possiamo sempre metterlo qua dentro, basta che usiamo uno slice. No, non possiamo. Sì che possiamo, no che non possiamo, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so. Qua abbiamo i poligoni. Vabbè, ripeterò questa qui. Creiamo un secondo array, facciamo prima. Allora, const. Facciamo i circuiti stavolta, facciamo i circuiti Formula 1, circuit. Oh no, F1 track, tracks. Circuits o track, circuits. Uguale. Ci copiamo questi qua, li mettiamo qua e facciamo il circuito più veloce della Formula 1, Monza. Dopo così cambiamo anche il marker, facciamo un marker per gli stadi e un marker per i circuiti. Che brava persona che sono. Poi qua facciamo Spa Franco Champs, il circuito più bello. Il circuito più bello del mondo.
E qua mettiamo Silverstone, dove la Formula 1 è nata. Adesso andiamo a prendere le coordinate di questi tre circuiti. Quindi andiamo qui. Facciamo Monza Circuit. Questa, ops, ho cancellato la quadra. Ok, poi Spa-Francorchamps Circuit, che in realtà è un circuito semicittadino, non permanente, però vabbè, lo becca comunque. Il nostro caro Google Map, che noi stiamo tradendo per Leaf Left. Tac. E adesso andiamo a cercare Silverstone. Circuito di Silverstone Circuit. Vediamo se esce. Google Map. Non riesco a capire come. Oh, circuito di Silverstone, non escono le coordinate. È successo qua. Allora, Silverstone Circuit. Oh, Silverstone, come mai si è sparito? Non so come mai non mi esce il coso qua, però vabbè. Allora, Silverstone Circuito. Oh, eccolo qua, le coordinate. Ditemi che non ho cannato. Ditemi che non ho cannato a mettere le coordinate, che qua ho messo quelle lì. Porca puzzola. Sono un coglione. Ok. Allora, Silverstone. Porco cane, ho messo i cosi nell'aria sbagliato. Brutta cosa, vecchiaia. Spa-Francorchamps Circuit. Porca puttana copia. Ci manca Monza Circuit. Ok, mica tanto. Ok, quindi qua abbiamo la storia dei circuit. Quindi, allora, qua gli passiamo gli stadi al marker. Copiamo questo. E qua mettiamo circuit, come che abbiamo chiamato? Circuit. Circuit.
coordinate polygons, creiamo un secondo array invece che chiamiamo polyline. Anche qua diventa polyline. Vabbè, la console log non ci serve perché tanto sappiamo che funziona, quindi facciamo sparire, la facciamo sparire e ci copiamo sempre anche questo, ma la chiamiamo polyline. Polyline, anche qua diventa polyline. Vediamo il colore blu stavolta, in modo da differenziarla dalle righe del poligono. Ok. Andiamo qui, facciamo aggiorna. Non funziona un cacchio, o meglio, questo funziona. Il nostro caro. Cosa che abbiamo cannato. Allora, polyline, new polyline, coordinate polyline, aggiungi polyline, polyline, andiamo a vedere. Ole, mica tanto. Ole, mica tanto. Perché? Allora, cos'è che ho cannato qua? Qui non chiude, mentre in realtà non do... questo è il poligono, questa è la polilinea, mentre avrebbe dovuto essere il contrario. Come mai? Come mai? Niente signori, uccidetemi. Ho fatto casino anche, mamma mia. Avevo invertito le cose. Qua dovrebbe andare giusto. Ok, qua dobbiamo togliere ovviamente la nostra polilinea. Dovremmo togliere il fill. Questi qua dovremmo toglierli. Quindi come vedete, qua abbiamo il poligono che quindi si deve andare a chiudere, mentre qua invece abbiamo la polilinea che invece non ha bisogno di essere chiusa, quindi ci va a creare appunto un punto di partenza e va a seguire un percorso senza doverlo per forza chiudere. Ok. Quindi abbiamo questi due. Poi vediamo cosa possiamo fare d'altro. Vediamo cosa possiamo fare d'altro. Poligoni, li abbiamo messi. Rectangle. Cosa potremmo fare col rectangle? A class for drawing rectangle over lanes extend polygons. Ma vabbè, non particolarmente interessante. Circle. Stavo pensando, se mettessimo intorno ad ogni marker un cerchiolino, che è tipo una zona che va, diciamo, ad evidenziarli ancora di più. Proviamo, vediamo cosa combiniamo. Allora, è un po' tediosa questi due qua che si vanno sopra, quando si zooma tanto si vanno a, come si dice, a sovrastare, però vabbè. Allora, circle, L circle, latitudine, circle, latitudine, poi option. Proviamo prima a metterlo qua negli stadi, quindi facciamo un bel...
Un attimo, ma io il var marker, dov'è che l'ho dichiarato? Poi non mi ricordo più, non l'ho mai dichiarato. Var marker, non ne ha bisogno. Forse avevo dichiarato, ma è andato perso in guerra. Facciamo una bella cosa, proprio per non sapere né leggere né scrivere. Facciamo un bel var marker uguale. Niente. E facciamo anche un var circle uguale, niente. Punto virgola, punto virgola, e vedere se è lo stesso. Anche far così, ok, siamo a posto qua. Allora, andiamo prima a qua sono su Stadium, aspetta un attimo qua. Andiamo a creare quindi il nostro circle uguale new l.circle, apriamo, chiudiamo. Perché chiudiamo? Perché dobbiamo vedere cosa mettergli dentro. Allora, di sicuro dobbiamo mettergli dentro le coordinate. Poi dobbiamo mettergli dentro il diametro, probabilmente. Ok, latitudine e longitudine. Quindi gli passiamo item.coordinates, virgola. Se capiamo la nostra graffa, e qua all'interno della graffa andiamo a vedere cosa succede così. Non succede niente perché giustamente mi mancano un sacco di parametri. Allora, certo, un esempino, non è che... Ah, devo qua l'esempino, porca cane. Radius 200. Siamo un po' tanto, radius 200, però proviamo e vediamo. Aggiorna. Radio 200, non è successo niente. Non è succeduto ni gut. Non è succeduto niente. Non è successo niente. Certo che non è successo niente. Perché dobbiamo mettere add to map. Add to map. Non è successo niente comunque. Non è successo niente comunque. Forse perché non ha definito colori niente. Boh, non saprei che dirvi. Oppure. Ok, per adesso non è successo nulla. Allora, add to map lcircle. Qua abbiamo messo le coordinate, le abbiamo messe. Abbiamo messo il radius. Cos'è che poi la circle of option. Option. Stroke. Wherever to draw stroke along the path, it's fun to disable borders of polygons. Color. Proviamo a mettergli un colore, quindi radius. Blu, in modo che così. Non sta funzionando. Console. Aggiorna. Errori non ne dà.
cosa stavo dimenticando? Wait, stroke, with. City, fill true, fill color blu, vediamo con questi un attimo. Allora, non lo sta prendendo. Andiamo a vedere se è una questione mai di cache, anche se è improbabilissimo che sia una questione di cache. No, infatti non è una questione di cache. Allora, cosa sto sbagliando? Qua gli sto passando le coordinate. Item coordinate, sono dentro item, quindi dovrebbe prenderle. Proviamo a togliere new, ma anche se. No, gli ci sta. Devo mettere circolo in maiuscolo, secondo me. Perché sono un pirla. Perché sono un pirla. Andiamo a vedere. No, nemmeno. Neanche questo. Allora, è il circolo in minuscolo, va bene. Lat lang. Radius, number, observable instance circle, object given geographical point, an optional view containing the circle radius. Boh, puoi anche togliere new. Allora, tu, minuscolo. Tu, lasci così. Al circle. Item coordinates, item coordinates. Allora, aggiorna. No, perché non vai? Cos'è che ti manca? Allora, andiamo un attimo a vedere nell'esempio proprio in home, che c'è un esempio che mi sembrava overview. Tutorial. Select started. Allora, qua c'è il cerchio. Andiamo a vedere. Map, tail layer, marker, allora L marker, fatta, circle, L circle, coordinate, boh, copiamolo uguale, copiamolo uguale, ne vediamo, ops. Cosa abbiamo sbagliato? Aggiorna. Continuano ad andare, mi pare. Mi pare ovvio che non stia andando neanche così. Add to map. Errore non ne dà. Allora, marker add to map, circle add to map, comunque ad aggiungerlo qua, anche se non dovrebbe cambiare niente. Item coordinates, ci siamo, aggiungi, niente. Morto nella guerra dei due mondi. Allora, il poligono lo prende. L circle.
Allora, la quadra non gliela metto perché in realtà lui ce l'ha già la quadra qua, quindi non ha bisogno che gliela metta. Allora, quindi cosa che gli manca? L circle. Marca uguale new L circle. Quadra, chiudi quadra, aggiungi alla mappa. Proviamo a metterlo così, ma non mi pare che debba cambiare niente. No, infatti dà anche errore. Facciamo una cosa. Proviamo un attimo var circle da qua. Ok, non cambia niente. Togliamolo un attimo da qua. Proviamo a metterlo qua, dopo tutto. Gli mettiamo delle coordinate fittizie. Gli mettiamo delle coordinate fittizie. Tipo questa qua. Vediamo se su un singolo fuori dal loop funziona. Quindi mettiamo così, vediamo cosa succede. Non funziona neanche qua. Ah no, qua funziona, scusate. Qua funziona. Ma voi vedete che funzionava anche prima, ma non avevo zoomato abbastanza. Allora, lì funziona, quindi io ritorno qua, lo rimetto qui. Ah, povera Italia. No, funziona, ma porco cane. Ero io che sono uno scemotto. Vado qua, funziona perfettamente. Ma facciamolo più grande allora, se non si vede. Facciamolo di 1500. Non è che si veda tantissimo neanche con 1500, né? Non è che si veda tantissimo neanche con 1500 di radius. 30, 300, 30.000. Vediamo cosa succede. Si vede un po' di più. Si vede un po' di più. Va bene, dai, facciamo così intanto. Come vedete qua funziona. Quindi facciamo la stessa cosa. Allora, lo lasciamo red. Anche il fill lo facciamo red. No, fill, ma cosa facciamo qua? Fill true e fill red. Per far vedere la differenza. Mentre l'altro facciamo blu. No, mamma mia. Allora, circle. Quindi anche il var circle che c'era quando va bene. Ok, circle, ok, ti copio. Allora, no, stavano dicendo red. Opacity, vabbè, lasciamolo così intanto. Poi lo copiamo. Andiamo qui. E anche qua invece facciamo blu. Blu. Qua andiamo a togliere questo. Ok, andiamo a vedere. Aggiorna. Ok. Ok, 1, 2, 3, come vedete questi i due qua di Milano, Monza si sovrappongono e qua abbiamo i nostri cerchiolino. Ok, proviamo a cambiare i marker, facciamo un marker per gli stadi e un marker per i circuiti.
quindi tutorial mobile marker with custom icons leaf green shadow. Ok, come vedete lui può caricare dei png. Proviamo a cercare dei png, proviamo a cercare dei png per gli stadi della Formula 1. Andiamo Stadium Marker, guardiamo cosa ci regala Google. PNG. Questi qua non vanno bene come marker perché sono troppo ball PNG. Allora, ci servirebbe un PNG trasparente. Un PNG trasparente, come questo, ma questo è molto grande, però lo andremo a rimpicciolire poi. Quindi lo prendiamo, lo salviamo qua nella nostra cartella. Poi facciamo anche un bel F1 PNG. Mettiamo il logattino della Formula 1. Non mi faranno causa quelli della Formula 1 per usare il loro logattino in un tutorial, vero? Meglio non fidarsi. Prendiamo la Mercedes. Nah, non mi piacciono. Sarebbe qualcosa di un po' più. Vabbè, usiamo il logo della Formula 1. No, non usiamo il logo della Formula 1. Chiavi di come sono, mi sa che mi fanno causa davvero. Allora, F1 PNG. Andiamo un attimo a rinominare questo qua del football con rinomina. Stadio.png. Ok. Allora. Allora, circuiti, coordinate. Sai che potremmo anche passare. No, aspettate un attimo, ragioniamo, poi vediamo, poi vi dico. Allora, qua creiamo la nostra icona. Quindi dobbiamo crearne due, e fin qua nessun problema. Poi nelle marche gli passiamo questo, va bene. Tutto qua, Mediolanum. Allora, ops. Allora, questa chiamiamo. Ah, porco cane, vuole anche la shadow. Vabbè, la shadow intanto. Che sarebbe un'ombreggiatura che gli si può mettere dietro, che però. Possiamo anche far finta che non ci serva. Allora, questa chiamiamo Stadium Icon. Quindi deve essere stadio.png. Intanto la shadow URL non ci serve. Qua sono le misure, bla bla bla, poi magari sistemeremo. Tenete presente che stiamo usando dei PNG presi a caso, in realtà bisognerebbe farli rispettando certi standard per fare l'icona, insomma, però vabbè, è un tutorial. Proviamo intanto a mettere dentro quello degli stadi, con la Formula 1 vediamo dopo. Quindi, io vado qua, dove c'è il mio marker, e ne aggiungo questo con il nome della mia icona. Secondo me non funzionerà così, se non mi sembra troppo semplice. Allora, marker, eccolo qua. Item coordinates, virgola, icon, l'abbiamo chiamata stadium icon. Invio. Andiamo qua. Ci aggiorna. Papà, in realtà funziona. Sono orrendi, ma funzionano. Adesso andiamo a dargli una sistemata. Andiamo a dargli una sistemata qua.
Allora, dimensioni 38x95, in realtà noi facciamo 38x38 shadow size, facciamo 50x50, anche se poi non abbiamo la shadow, quindi perché l'abbiamo tolta qua, perché in realtà andrebbe fatta, insomma, usando Photoshop e compagnia, insomma, ci siamo capiti. Icon anchor, punto in cui l'icona deve corrispondere con la locazione del marker. Non mi ricordo che misure c'erano qua. Facciamo 38 e 38, anche qua. Però vabbè, qua stiamo andando un po'. Vabbè, vediamo che succede. Aggiorna. Dai, va abbastanza, anche se è un po' più. È leggermente più a sinistra rispetto alla vera location. Perché in realtà cosa si deciderebbe qui? Anchor, punto in cui l'icona. Dobbiamo fare 58 di qua, vediamo che fa. Aggiungi. No, qua siamo troppo fuori. Prendiamo. Sì, no, qua siamo molto fuori, molto fuori. Dobbiamo fare 0. No, già un po' di più. 20. Ma sai che forse andava bene come l'avevamo fatto prima, come era di default. Solo che sono andato a tocacciarlo. E dai, va bene così, signori. Non è che qua, a te di qua. Va bene così. Quindi qua abbiamo la nostra icona del pallone, andiamo a mettere quella del circuito, quindi andiamo a creare una seconda icona che chiameremo F1 icon, F1 icon, quindi andiamo qui, item, no, chiamo marker, qui, virgola, graffa, icon, due punti, F1 icon, andiamo qui, certo, se non la chiamo, F1 punto png. Vabbè, quella della Formula 1 fa abbastanza tristezza, perché ma neanche no, dai, ma anche no, facciamo un po' più grande magari, così risalta di più, perché è un png un po' sfigato, forse se no dobbiamo andare a ritagliare il png. Vediamo un attimo qual è il png. Tecnicamente dovremmo ritagliarlo, cioè servirebbe una quadrata come quella del pallone. F1 400x400, vediamo cosa ci ritorna. No, vabbè, va bene questa, dai, non è inutile sta qua a diventare matti per un tutorial. L'icona quella è questa, vi tenete. La facciamo un po' più grande, dai, facciamo un po' più grandina. Quindi, allora, 38x38, facciamo un bel. Ma è 30, 50 per 88, vediamo cosa succede. Guardiamo che succede. Neanche le proporzioni riesco a tenere. Però va bene, dai, signori, ci siamo capiti, ci siamo capiti. Così è. E niente, direi che per questo tutorial è tutto. Se vi è stato utile mettete un mi piace e ci vediamo alla prossima.